Fa troppo bello e pericoloso Nello, ti piace questo ristorante? Vabbè, il posto è belino, devo dire la verità, bravo Prima uscita hai fatto un bello fatto Mi dai un minuto, vado in bagno, subito vengo Fa troppo bello e pericoloso Mamma mia, mia cognata, sono mia moglie, è casa un paccher Paccheri? Hai ordinato i paccheri? No, facevo un gioco, mangiamci la pizza, andiamoci a mangiare la parte della pizza più veloce Ma qua fanno la pizza gourmet? Ah, ma fanno pure la pizza? No, la pizza no, sinceramente, c'è una bella cosa sostanziosa, una bella mangiata di carne, caro, pesce La carne? Questa è braceria Ah, è pure braceria, ma oggi è venerdì, non si mangia, ti volevo mettere alla prova Oggi è venerdì, si mangia pesce e benicchina Pesce? Ma siamo a tre metri dal mare, qui fanno un pesce eccezionale Eccezionale, ma che c'è Fausto? Mangiamoci la bolla a bolla che ce ne ha Mello, è pure gelateria Eh, eh, sì ma facciamo una cosa, andiamoci direttamente a casa Mezz'ora, stiamo a casa Ti faccio per il mare, eh A casa? A casa, capisci a me Ma qui è hotel Mh, è pure hotel Ma che c'è? Ti cago in mare, che c'è? Tu ti rite, tua sorella, ti prego Non lo dico per invidia e né per cattiveria Sono stanco della prassi che a bruciare sono i grassi